ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi siamo sul sito www.item.com. Andiamo a vedere nuove cose. Hanno aggiunto nuove update ovviamente. Andiamo a parlare queste nuove update. Iniziamo da questo. Allora, da tanto tempo che non si vede nessun tenoro, cioè, cacchio, hanno fatto bene questo aggiornamento, ovviamente. Stanno nuovi biomi dal trailer che non hanno messo, non hanno fatto vedere. Qua ci sarà questa vita, ovviamente, questa vita qua nel suo computer, ovviamente. Qua mi sembra clan, contesimi, mappa, combare e non accettare. Nuovo mob, ovviamente, finalmente. Nuove zone da esplorare. I dinosauri stanno, ovviamente. Diamo nuova musica. Andiamo a vedere la musica. Clicchiamo perché qua ovviamente, come sentite, un po' più bello qua. Ovviamente qua non si vede perché ovviamente questa è una nuova musica che hanno aggiunto, ovviamente. Nuovo mob pure. Questo dovrebbe essere la savana. Mi sembra dovrebbe essere una savana. Non lo so. Andiamo a vedere qua, vabbè. Ma andiamo a vedere l'aggiornamento grafico di IT. Ovviamente. Qua la grafica è un po' cambiata. Sta l'ombra, finalmente. L'ombra degli alberi. Il notturno, tutto quanto. Ovviamente questo qua sarà la casa mia. Di sicuro poi la modificherò all'interno, all'esterno, farò come una base, se ne troverò ovviamente. E quando ne troverò, poi quando ci sarà il nuovo blog, un nuovo update ovviamente, se si potrà fare pure, ovviamente, un server, se si potrà mettere Maker server, ovviamente. Se metteranno sarò contento, farò un server e voi potete entrare gratuitamente. Poi c'è il bufalo, nuove maniere, mi sa. Grafica, tutto. Qua c'è il gameplay. Andiamo subito a vedere. Io dico, oh, andiamo? Sì? Sì, andiamo. Fatevi sotto. Ok. Questo è il gameplay. Primo gameplay che ci vedo. Aspettate che metto. Non ce ne faccio. Tranquillo. Prendi questo, mostro. Fate sotto. No. Aiutami. Aspetta. Oh, capito. Oh, cazzo. Andiamo qui. Vedi, madonna. Che hai trovato? Spada a fuoco. Oh, quando non è mio. Vabbè. Perché faccio io una voce nuova. Perché a me mi piace molto fare le voci.
Andiamo a vedere questo update, ovviamente. Qua che dice aggiornamento di sviluppo per il 2019, ovviamente. Poi c'è potrò updateare la mia base, come quando ci sarà Minecraft Season sul canale di Skynet quando creare su computer, ovviamente sul telefono no, perché sul telefono già sono il mio e devo andare avanti, devo fare tutti speciali, tutto quanto. Questi sono i miei dati. Non ci sarà per il server maker, ovviamente vi lascio un po' in descrizione oppure se non me ne ricordo andate a scrivere item oppure www.item.com, ovviamente, e poi mi potete farmi sapere su Instagram o su Telegram, ovviamente, se seguitemi. Arriviamo a 10.000 mi piace, se volete il nuovo ritorno di questa serie, ovviamente. Poi seguitemi dove non volete voi pure, e ci vediamo in prossimo video. Ciao ragazzi.